Benvenuti al video. Questa è una presentazione del prodotto tuning centraline MaxChip, centralina aggiuntiva MaxChipro. Le vostre performance di serie potenza. 265 kW 360 kW massima in Nm. 500 Nm dopo l'ottimizzazione potenza. 318 kW 432 kW massima in Nm. 600 Nm incrementi potenza. 53 kW 72 kW copia massima in Nm. 100 Nm tutti i vantaggi in un colpo d'occhio all'incremento di potenza Pu, raggiungere il 25 aumento della coppia fino al 30 in Pi compatibile con il filtro antiparticolato diesel sistema interamente digitale capace di realizzare 50 milioni di operazioni al secondo nessuna traccia dopo lo smontaggio dispositivo garantito per 3 anni programmabile. In maniera individuale per il vostro veicolo versione del dispositivo e del software. 2013 regolabile individualmente cavo adattatore di raccordo originale prodotto in Germania scatola robusta in plastica contenuto dell'imballaggio MaxChipro cintura di raccordo attacchi dei cavi istruzioni di montaggio. Per maggiori dettagli e ottenere una grande offerta sul più grande rivenditore online al mondo Amazon IT, clicca sul link nella descrizione sottostante. Grazie per la visione.